Theo è davvero un cane adorabile, affettuoso e gioioso. A volte fa di testa sua, soprattutto quando deve mangiare. Un vero forbacchione. Tollera molto meglio Navita che il cibo di prima. Adesso ha il pelo tanto bello e lucido. Theo adora Navita. Tanto è vero che non perde mai di vista la sua scatoletta di cibo. È davvero il mio raggio di sole.